Per uno sguardo di troppo, mercoledì sera due fazioni sono state protagoniste di una maxi rissa a Spinea. Nel bel mezzo della festa patronale qui in piazza Spinea, all'improvviso due fazioni hanno iniziato a picchiarsi, ad avere la peggio due ragazzi del Bangladesh. I due sono rimasti a terra e soccorsi dal 118 per traumi e fratture guaribili in circa 10 giorni. Dopo gli interrogatori e le indagini, i carabinieri di Spinea hanno denunciato gli aggressori, 4 in tutto, tra cui un minorenne, per lesioni personali e violenza privata in concorso. I militari erano intervenuti per placare gli animi e mettere fine alla rissa tra i contendenti, tra lo sgomento dei presenti che si stavano godendo la festa. Penso che purtroppo questo sia lo specchio a livello sociale di un profondo disagio, non solo a livello di paese, ma che rispecchi anche c'è un problema a livello nazionale e quindi sì, un malessere di fondo. I due bengalesi aggrediti non hanno facilitato le indagini dei carabinieri, forse sotto shock faticavano a parlare per paura di qualche ritorsione. Nonostante questo, i militari hanno continuato a indagare nell'ambito di eventuali ruggini tra i due gruppi di giovani, di estrazione sociale diversa. Da una parte 3 autoctoni, anche se uno di origine senegalese, dall'altra i bengalesi, fino a scoprire che tutto era partito da uno sguardo di troppo.